e se non puoi la vita che desideri cerca almeno questo per quanto sta in te non sciuparla nel troppo commercio con la gente con troppe parole e in un via vai frenetico non sciuparla portandola in giro in balia del quotidiano gioco valordo degli incontri e degli inviti sino a farne una stucchevole estranea